Oh, scusate. Che non so, chi l'ha fatta la Sardegna? Il disegno l'hai fatto tu, Gianni? Questo disegno con la Sardegna e i nomi? Tu l'hai fatto? Noi non ci siamo, ragazzi. Ci siete? Come non ci siete? Johnny, dirigi un giro di chiusura. Vuole dire un minuto come ti dici? a Sarrai io di una cosa 2 minuti Mica si può senti che Questa? dovrei questo mese Ma mi sa che abbiamo fatto una fotografia del percorso. Sì, però possiamo girare. Allora facciamo un po'. Io non so su poi vediamo. Scusate, però, John, cerchiamo di dare una cosa ordinata e... Sì, che dove sono la doppia? No, ma basta l'organizzazione che era, Hans non fi presente e Tennisco, poi beh, se torna che non fi La presente. doppia No, fatta più o meno con 12. non fanno bene. E che non basta farci adesso sempre, famiglia mia. È un'idea, cioè non è che sia una... Siccome che in famiglia mia, ancora un augurio che questa famiglia ti faccia in mano. Mi pare che se l'augurai cosa per cui ma persi scelte Allora, scusa, a che modo dai una serrata, 15 minuti al massimo, 4 minuti, insomma, dai. Vabbè, tu fai dato come, insomma, poi per essere a noi il demanto. Scusa, Però sono sicura che non ho parlato per 5 minuti. No, come? Fai dato come? Via. Va bene. Scusa, va bene. Sto scherzando, Allora, non lo so, che chiederete dare per primo? Ma io volevo dire 2 cose perché purtroppo devo anche scappare, ho un impegno di famiglia. Come ho detto prima, tutte le iniziative volte a creare rapporti, interrelazioni, a conoscersi, diciamo così, a creare un fermento in quello che io definisco ambito nazionale è assolutamente positivo e noi su questo ci siamo e ci saremo sempre. Questo è il nostro ambito di azione, questo è anche più largo. Non andiamo a fare cose con, ripeto, chi per scelta ha deciso di stare dalla parte dell'unionismo. Quindi credo che per lo spirito di chi l'ha chiamata questa riunione sia andata bene, perché è stato un incontro sereno, ci siamo scambiati delle idee, ci siamo conosciuti e ripeto, noi ci siamo qualora ci fossero altri appuntamenti. Vi invito a sostenere la battaglia che tanti qui presenti stanno già facendo sulla questione della legge elettorale, perché comunque sia, benché sia un obiettivo veramente difficile da raggiungere, sarebbe un risultato che comunque consentirebbe, ci darebbe la possibilità di avere una rappresentanza in Consiglio regionale, perché ora come ora è evidente che con quelle soglie di sbarramento la situazione sarebbe difficile. Tenete anche conto che
l'attuale legge elettorale costringerebbe tante realtà che sono anche diverse, perché abbiano un filo conduttore comune, a optare per un'unica lista, perché oltre il 5% è inimmaginabile poterlo pensare, e quindi questo annullerebbe quelle che sono anche le differenze, che sono delle differenze che possono, a nostro avviso, dovrebbero essere valorizzate, mentre nel caso in cui la legge elettorale dovesse essere riformata, un 5% di coalizione ci consentirebbe invece di presentare più liste, che darebbe anche agli occhi dell'elettore sardo una concezione diversa, come veramente polo o campo, o chiamiamolo come vogliamo, alternativo rispetto a quelle che sono le aggregazioni italiane, insomma, che infatti non si presentano con un'unica lista, ma hanno una composizione di diverse liste, e questo sarebbe secondo me positivo anche per quanto riguarda l'indipendentismo. Quindi su questa battaglia io credo che sia utile spenderci un po' di tempo, noi lo stiamo facendo e continueremo a farlo insieme a tutti coloro che già stanno lavorando con noi, però ecco, credo che sia uno di quegli obiettivi che anche questo consesso, diciamo così, di cui si può occupare in un periodo intermedio. Tenete conto che questa questione della legge elettorale ha senso lavorarci da qui ad un mese al massimo, dopodiché il tempo è scaduto, perché per una questione tecnica non ci sarebbe più il tempo di approvarla nel Consiglio regionale, quindi è una battaglia che va fatta nei prossimi giorni, non nei prossimi mesi, ecco, quindi vi invitiamo a seguirle e a dare un vostro contributo. Chiudo dicendo che il 7 luglio dovremmo fare una tavola rotonda alla quale abbiamo invitato tutti i capigruppo del Consiglio regionale per parlare proprio di della proposta di riforma della legge elettorale. Abbiamo chiamato loro perché vogliamo che loro pubblicamente davanti al popolo dicano se sono d'accordo a mantenere questa legge elettorale, se hanno prospettive di volerla invece cambiare e se hanno diciamo così, la volontà di farlo anche nelle prossime settimane. Tenete conto che il disegno di legge è pronto, loro devono semplicemente andare e alzare una mano, non è che devono fare, ci sta, noi abbiamo preparato tutto, il lavoro l'abbiamo già preparato, non devono fare niente, è tutto scritto, quindi niente. E quindi ringrazio tutti, ringrazio Sumeri Gedomi, ci abbiamo ancora 10 minuti per... Ok, grazie. Poi? Vabbè, Claudia? Io vorrei fare solo qualche osservazione veloce. La prima osservazione è che il dibattito che si è sviluppato velocemente adesso, improvvisato, è che stranamente ci riporta a un passato degno di essere considerato, senza ombra di dubbio, però non so per quale mistero a noi manca l'analisi degli ultimi 30-20 anni. E un'analisi di questi ultimissimi decenni è indispensabile farla politicamente, perché ci sono state delle esperienze, i tentativi di alleanze, c'è stata tutta l'esperienza di Sardegna possibile. Cioè, bisogna analizzare, non è tutto è passato in cavalleria velocemente, come se quel pezzo di storia non esistesse. E invece una riflessione bisogna farla su questi ultimi decenni. Seconda considerazione, ho una preoccupazione, e cioè che questa iniziativa venga presentata rigorosamente indipendentista. Questo sarebbe fortemente penalizzante, perché invece deve essere di prospettiva, deve allargarsi, e questa è una cosa importante.
anche quando parlava Gianfranco, come se lui avesse un'idea un po' noi e il resto della Sardegna non esistesse, i sardi dormono. I sardi non dormono, i sardi non dormono, i sardi sono e siamo disorientati e non dormono perché, ne ho parlato stamattina, ci sono dei fermenti fortissimi, tutte le lotte che sono in corso, attenzione, le stanno portando avanti i territori, sorpassando alla grande l'impegno spesso dei nostri movimenti. Quindi sono nate delle realtà, io parlo Rete Sarda Difesa Sanità Pubblica, che si è organizzata e che ha coordinato diversi comitati, ma parliamo del 2015. Quindi dal 2015 a oggi è stata sempre attiva e presente. Fra l'altro ieri non ha aderito a una manifestazione organizzata da un come si dice, coordinamento nato in tempi sospetti, perché siamo già da 1 anno e mezzo nel pieno della campagna elettorale e purtroppo c'è stato l'invito a partecipare alla manifestazione ai partiti politici. Allora, siccome la rete non è schizofrenica e sa bene che il dramma della sanità è dovuto alle pessime scelte fatte da questo mondo politico, destra e sinistra, e allora noi non gradiamo sfilare con i carnefici. Questo è qua. Quindi, quando parliamo di noi, cerchiamo di uscire da quella concezione chiusa, ci siamo noi, io toglierei anche il discorso del liderismo, che non ci fa bene. Esistono le nostre realtà con le nostre storie che devono rigorosamente aprirsi a tutte le lotte che sono in corso in Sardegna per dire bisogna andare in quella direzione. I sardi non dormono, i sardi sono disorientati, lottano sorpassando spesso anche i movimenti politici, sono addirittura avanti, ma manca l'indicazione dove andare. A noi spetta lavorare in questa direzione, individuare la direzione fraternamente, non da soli, evitando sigle e siglette che dividono, e poi dire quella è l'indicazione e quel che sarà sarà. Benissimo. Va bene, bisogna... Ma per evitare sigle, Poi io aggiungo. Allora, il discorso preliminare è una cosa se non si fa quindi in questa base interveniremo a dichiarare, siamo d'accordo o no per la richiesta di questa legge. Come Ente Sardegna Nazione noi siamo assolutamente d'accordo, viene scabbata una novità, è stata cruciata sull'indipendentismo una classe imprenditoriale, dove Pietro Masala insomma ne ha presentato una parte, ma viene da Gianfranco che è l'imprenditore, Scusa, Pietro Casulla. Rosso blu. E vabbè, Emilio questo imprenditore, quindi siamo a che non passa da innanzi il metto importante, che fino a che restiamo insomma attivistas casti e puri, a Morannare o comunque attivistas in senso che l'attivismo prevale sopra adesso impegno di tipo di questa società, ecco, io ho gli ingegneri, ma devono avere che da parte Pullman questa vita mia è dedicata alla politica, all'indipendentismo, nonostante sia più ingegneri, insomma, ecco, pure progetto, ecco, tante cose che riguardano l'ingegneria, ma per vocazione mia mi sono dedicato ai corsi. Un aspetto da dichiarare, l'ha anticipato Claudia, noi non siamo rivolti solo sul mondo indipendentista, non ci vogliamo stancare sul mondo indipendentista. Noi siamo un gallo sul progetto di Angelo Caria, a casa comune dei Sardi, su chi siamo invece pro ambito endogeno, nessuna apertura verso l'ambito esogeno, nessuna proprio, cioè minimamente, ve l'avevo già spiegato, non si può essere, Gianfranco Pintore è una ragazza che batte una linea di delimitazione. Non si può camminare a casa questa linea, o è sta un'ala o è sta satira, o è in una trincea di occupazione o è in una trincea di difesa da parte dei suoi occupanti. Una cosa che le aggiungere, guardate bene che in Sardegna si è formando una classe di epoca ascara, ma non voglio usare questo termine, comunque che non si può narrare chi si è formando
una classe collaborazionista pur realista del suretto. Tu abbiamo rapito una cartina di tornasole che misurata, sull'ultimo intervento mio su Palazzo della Regione, io sono stato aggredito. Cioè, allora la mantella, se no mi venne da sopra, e una che sa bandiera dei Sampi, cioè mi queria assolutamente oscurare, cioè anche finire il discorso non fa che fare dare, cioè quindi si creare una classe dipendente che è un po' reazionaria del società italiano, cioè una classe sarda di questo tipo, da essa cale non dobbiamo aspettare un attacco sempre duro, quindi dobbiamo essere avvisati dei costi. Allora, altro di aggiungere pare che non va a pensi che denarere che già è comodo, dobbiamo programmare un momento inveniente rispetto ai costi, cioè già da oggi dobbiamo decidere denarere, ecco, che se in questo cammino, ecco, quale sono le stappa, il tempo non danno, certo non riesco a risolvere in tempo questa selezione, potete dare chi è, potete dare chi non, però come succede tabbia il fatto improvviso di carattere negativo, può succedere pure il fatto improvviso di carattere positivo. Non è nato chi la gente non si sta aspettando un messaggio da parte nostra, una possibilità di fiducia, una possibilità di speranza da parte nostra, ecco, lo queremo lanciare questo messaggio. Vi proviamo, Leonardo, di dichiarare che in questa sede non siamo riuniti, abbiamo un comunicato stampa e che abbiamo cominciato una riunione. Ecco, una riunione che in un in ambito comunque sia di alternativa a soscolo italiano e italianista. Cioè, come io mi devo limitare ai gusti, mi devo limitare, insomma. E poi dopo abbiamo sapere di affrontare la tematiche. Pietro ha toccato la questione dell'energia, su una certa cifra, vabbè, io siccome mi interessa pure di questo, insomma, ha portato un progetto un po' disegnare l'energia d'equità, l'ho già presentato in diversi luoghi e quindi questa cifra alla nostra non arriviamo alla fintimista, e poi l'esportazione verso l'estero più o meno sul 26%, insomma, ecco, comunque sia sono cifre che potremmo vedere cosa corso, da studiare su particolare, Vinasca, su questa energia dobbiamo intervenire, guardate bene, in Sardegna, controllate la tabella este, sarà giovane del Stato italiano che emettete più CO2 di qualunque altra, ma non la supera del patto, no, la supera de meta. Noi stiamo generando 70 kg/kg in forma tradizionale, cioè combustione, 70 kg/kg è energia stiamo generando, quindi questo programma, ma chi incoraggia, guardate bene, che andiamo a riscontrare pure questo integralismo contro l'energia paleolica, l'energia da pannello solare, contro di speculazione, chiaramente non batta manco un passo che dobbiamo lasciare, però già da oggi dobbiamo rischiare che noi, che ne paleolica e che ne pannello solare non si cappata, cioè non è possibile. Paleolica, pannello solare, idrogeno, sono ormai punto che deve apparire meno in assoluto restare come in prospettiva, poi si parla del progetto a chiedermi lo scrive che io lo discuto. Sentite, io vorrei fare una proposta operativa. Io vorrei proporre che si stilasse subito intanto il comunicato da presentare, prima che abbiamo un piano. Per tornare se può. Prego. Che Leonardo che dobbiamo accettare la spalla eolica, di questa non tocca di accettare mancuna. No, che la lotta deve essere certa, sicura e determinata. Si va ad installare qualche cosa, la dobbiamo installare noi, oppure che sia autorizzazione nostra, la dobbiamo installare, ma non è conveniente a noi e non ve l'enniamo noi. Quindi state attenti che questa deve essere chiara, deve essere.
Era sottinteso, basta. Ah, vabbè, ma ricominciamo. Sì, però Paenzo. No, dicevo, prima dico che sarebbe opportuno che stasera, prima di andare via, si stilasse il comunicato, perché poi va molto più difficile farlo dopo quando la gente è sparpagliata. Quindi qui ci siamo, ci vuole poco a stilare un comunicato. Se c'è qualche osservazione si raccoglie, se c'è una modifica da fare si fa, ma alla fine che il comunicato vada in stampa. Se ci sono obiezioni è meglio farle subito. Torno Emilio De Muro. su quello che ha detto Claudia, che non sia chiuso il ragionamento dell'indipendentismo. Noi dobbiamo parlare a una società sarda che non sia parte di quel sistema che ha due facce ma è lo stesso, che ha governato la Sardegna negli ultimi 20 anni. Non sempre indipendentista è buono, e il mio partito non è alleabile con certi partiti indipendentisti che stanno governando oggi. Non sempre sardo è buono, ma ci sono dei sardi che non sono oggi nell'indipendentismo che meritano il mio rispetto e con cui mi trovo a fianco nei movimenti civici, qualsiasi tessera abbiano, che non è quella dei partiti che stanno governando la Sardegna, a volte centrodestra e a volte centrosinistra, ma da anni si combattono insieme le stesse battaglie. E quindi io sono perfettamente allineato a quel civismo, a schierarmici a fianco, non sono avversari per me. Questo è il pensiero di Rossini. Chiedo scusa, io voglio fare una proposta a livello di comunicazione, anche perché Bainzu ha detto che la sua esigenza è di sapere che cosa viene fuori come conclusione da questa riunione. Allora, io ripeto un pochino quello che ho detto prima. Il fatto politico principale che viene fuori da questa riunione è il fatto che questa riunione c'è stata. Quindi, a mio parere, basterebbe dire che c'è stata questa riunione a Serri, che sono intervenuti tutte queste persone in rappresentanza di partiti e movimenti politici, non qualifichiamo indipendentismo. sì, no, senza li conoscono benissimo. Tutto il resto Metterei aspetta, tutti i partiti, guarda che hanno aderito tutti i partiti e movimenti. no, quelli che non sono venuti No, ma hanno mandato una giustificazione. no, non ce ne frega niente. Fate come Gli credete. impegni precedentemente assunti al tavolo indipendentista non valgono. L'importante è che comunque Cioè, siamo seri, perché poi smentite a posteriori. Non era una comunità No, perché non siamo questa anche se non possiamo venire, siamo Vabbè, no, Posso fare tanti mandati, un italiano e Io ci non sono farei i nomi, farei un comunicato generico per farli preoccupare anche un pochino. Esatto. Così la gente quest'area. Scusa Claudia, mi fai concludere. Scusami, sì. Perché se no non riesco a... Allora io dico la mia proposta, tu si può correggere, emendare, buttare, non c'è problema. E la mia proposta è di fare l'elenco, le persone non è necessario, se vogliamo anche delle persone, ma altrimenti almeno dei movimenti che sono intervenuti, dei partiti, dei movimenti, delle associazioni, sono intervenuti, questo. Però io metterei anche i nomi delle persone, perché questa è la notizia, tutto il resto noi non dobbiamo dirlo, tutto il resto verrà fuori. Io tra l'altro vorrei anche ricordare quello che ha detto Adriano, che ha ricordato che venerdì prossimo dovrebbe esserci in fase organizzativa una tavola rotonda il 7, venerdì 7, sì. E ci sono altri appuntamenti in calendario, cioè il 2 c'è questa riunione di Sardegna, Chiama Sardegna, che è un gruppo al quale va data la dovuta attenzione.
e ci sono altri appuntamenti in questi giorni per strada, adesso non C'è anche da ricordo. 3 giorni dalla Corona dei Roma. Sì, esatto. C'è quindi la notizia data in termini nudi e crudi, aggiungendoci qualche immagine che ne ha fatto 50.000 Bustiano, quindi non c'è problema. Anche quando siamo Aggiungendo qualche immagine, perché col sistema di comunicazione attuale, Facebook eccetera, le immagini e i nomi parlano molto di più di qualsiasi vecchio comunicato politico. Funziona così adesso, non so se mi sono spiegato. Allora, la faccia di Bainzu dice di più di qualsiasi dichiarazione di estremismo indipendentista, cosa del genere, perché la posizione indipendentista è personificata, è rappresentata dai personaggi che hanno già una storia in questo caso e non solo degli ultimi 20 anni come lo spiegava Claudio. Quindi la mia proposta è questa: immagini subito con nomi dei movimenti senza commenti, lasciamo chi commentare, chi scrive eccetera, che commentare chi scrive Poi Senti, Io sono d'accordo. Allora, quello che vorrei dire è che appunto, come dice Claudia, come ha detto Claudia, non è vero che i sardi sono addormentati, perché io non ho mai fatto attività politica, ho fatto sempre, sono laureata in giurisprudenza, poi ho avuto sempre aziende mie nell'intermediazione immobiliare, creditizia, assicurativa, quindi di politica non mi sono mai interessata. Ho iniziato a interessarmi di politica in senso lato quando hanno deciso che mi volevano inoculare 4 dosi senza il mio consenso, e allora ho iniziato a scendere in piazza. Sono scesa in piazza per quasi 2 anni e mezzo e abbiamo portato in piazza anche 15, non 15.000 persone, però un 8.000 le abbiamo portate. Per cui, e questo l'abbiamo fatto senza sigle politiche, non c'era una sigla politica alle nostre manifestazioni. Noi siamo stati un gruppo di popolo che è sceso in piazza per la difesa del diritto, ma non per il contro o a favore del vaccino. Io ho sempre lottato per la libertà di scelta, in questo caso di scelta delle cure, perché noi non siamo delle cavie. E quindi non è vero che la popolazione quando è stimolata non scende in piazza, la popolazione ancora oggi voglia di scendere in piazza. È chiaro che adesso le problematiche legate alle vaccinazioni si sono affievolite, quindi da questo punto di vista la gente scende meno ed è anche molto faticoso tutti i sabati andare in piazza e parlare. Io sono andata in Rai, abbiamo avuto quasi 400.000 visualizzazioni con il nostro intervento in Rai, siamo andati all'Unione Sarda, abbiamo fatto cortei davanti alla Regione per difendere i diritti di tutti, non soltanto i nostri, ma i diritti di tutti, perché ci sono state persone che sono state obbligate a vaccinarsi per portare un pezzo di pane a casa con le lacrime agli occhi, e sappiamo questo tipo di politica che è stata fatta sanitaria, i problemi che ha portato in tutte le famiglie, perché le famiglie si sono disgregate e sono nati odi delle persone. Quindi non è vero che non si scende in piazza, si scende in piazza quando c'è un motivo giusto, quando c'è un motivo che coinvolge le persone, ok? Quindi per quanto mi riguarda io penso che qui una cosa che si deve fare è, se si decide veramente di collaborare, di stilare un programma, un modus operandi, e magari il dottor Casula ci può aiutare anche per la comunicazione, perché ci dobbiamo far conoscere, ma io dico che bisogna far conoscersi nelle piazze, perché è nelle piazze che parli a tutti. E nelle piazze non puoi pensare di parlare alla popolazione dentro un albergo, dentro una sala riunioni, non arriva la popolazione. Se invece fai la giusta campagna sui social, la giusta campagna sui giornali, le persone quando si sentono toccate e capiscono che tu vuoi tutelare i tuoi interessi, vengono e ti appoggiano. Per quanto mi riguarda, io ho portato il mese scorso un candidato alla presidenza degli Stati Uniti, che è il dottor Shiva Ayudarai. Lui è l'inventore della mail, ha 4 lauree al MIZ ed è candidato indipendente alla presidenza degli Stati Uniti. È venuto in Sardegna come prima uscita per la sua campagna elettorale. Il mainstream, nessun giornale ha dato visibilità a questo evento, che è stato straordinario, perché lui si è opposto già dal 2020 contro Fauci,
si è candidato con Donald Trump, gli hanno frodato l'elezione, è un testimone chiave nelle elezioni americane per le frodi ed è tenuto sotto silenzio, li boicottano, l'hanno cancellato da Twitter, gli boicottano i tweet, ha 500.000 di followers e gli lasciano 100 like su Facebook, ok? Però una persona di questo calibro è venuta in Sardegna, io l'ho portata a vedere i giganti di Montebrama, l'ho portato a vedere i nuraghe di Macomer, l'ho portato a Dino Gliastra, gli ho fatto conoscere le persone che stanno portando avanti il progetto della Blue Zone e quindi abbiamo dato rilevanza alla Sardegna a livello mondiale perché i post della Sardegna con i giganti di Monteprama, con lo Gliastra, con le pecore ci sono nel profilo di dottor Shiva Yudarai che ha 500.000 di followers ed è candidato alla presidenza degli Stati Uniti. Io ho fatto una manifestazione a Bonaria, sono stata boicottata da tutti i social, i post che pubblicizzavano queste media sono stati rimandati dopo 2 settimane. Una cosa lo sa, due cose assieme, no? Quindi sono stata censurata, ho organizzato una manifestazione all'università, alla facoltà di fisica in Cittadella con il professor Guido Pegna che è uno dei massimi esperti in Italia e forse nel mondo delle energie libere, delle energie che vengono prodotte dal differenziale che c'è tra il suolo e la ionosfera, le tecnologie di Tesla. Attenzione, ma Tesla mi fa, è un paese. Allora, io ho portato il dottor Shiva Yudarai all'Università di Fisica con una manifestazione organizzata dal professor Pegna che ha realizzato la torre di Tesla che è in grado di produrre 1 milione di volt da niente. Queste tecnologie sono completamente oscurate, quindi non me ne voglia chi è legato ancora alle pale, a questo tipo di produzione energetica, perché esistono delle tecniche che nascono già dall'inizio del secolo, se non antecedenti, che ti consentono di produrre l'energia soltanto dal differenziale che c'è tra il suolo e la ionosfera, e il professor Pegna è stato boicottato dall'università stessa che ha messo l'aula condina con l'orario sbagliato. Io avevo la Digos fuori dalla porta dell'aula. Il dottor Shiva Yudarai, nonostante abbia inventato la mail e sia candidato alla presidenza degli Stati Uniti, è stato fatto mettere nel pubblico e non ha fatto nemmeno una domanda, e il professor Pegna è stato silenziato e la Digos era fuori. La Digos mi ha telefonato, mi ha chiesto ma lei che cosa sta organizzando? Io ho detto guardi, io sto organizzando delle manifestazioni. Sì, ma questa all'università cosa deve fare? Io mi domando cosa interessi alla Digos una manifestazione scientifica all'università, perché l'energia libera non deve essere conosciuta, così come non deve essere conosciuta la storia del popolo sardo, perché ci sono delle implicazioni che comportano per questi poteri forti degli risvolti talmente importanti che perderebbero veramente, se l'energia libera e se queste cose fossero conosciute, li farebbero perdere miliardi, e soprattutto la storia della Sardegna riscriverebbe la storia quantomeno del Mediterraneo, ed è per questo che chiunque osi anche solo pensare e ipotizzare che noi abbiamo una storia totalmente diversa, abbiamo fatto la storia del mondo, è minacciato dalla polizia, minacciato di morte, minacciato in tutti i modi, così come è stato minacciato il professor Ranieri nel sito, perché gli hanno detto, sono andati e gli hanno detto questo terreno è mio, che cosa dobbiamo fare? Hanno minacciato. Quindi io dico che qua ci può essere la nascita di un movimento che può fare la differenza nelle prossime elezioni regionali e comunali, se ognuno di noi le mette da parte il suo individualismo e decide di lavorare per il bene dei sardi, che mi sembra che questo sia l'obiettivo di tutti. Altrimenti continuiamo col nostro piccolo orticello dove possiamo al massimo coltivare 4 pomodori che domani saranno seccati dai mondialisti che ci governano. Allora un minimo dobbiamo farci sentire. Poi io non dico che avremo dei risultati, non lo so questo, però almeno provare. Basta. Quindi io vi dico che sono scesa in piazza per tutti, non ho voluto un minimo
di visibilità da quello perché non mi sono fatta pubblicità nemmeno nel mio profilo, col video che ha fatto quasi 400.000 visualizzazioni, non mi sono messa da nessuna parte perché l'ho fatto solo per gli altri e perché c'erano persone che non avevano la forza. Dai, io. Dai. Non avevano la forza di lottare per i loro diritti e poi tanti sono morti. Dai. Lino. Ma che l'ha deciso? Scusate, posso dire una cosa? Non so che parlo sempre. Volevo dire una cosa, questa cosa è molto carina, però io un'obiezione ce l'avrei. Siccome c'è già un nome, che è Sua Famiglia Amata, e siccome noi non ce lo siamo ancora dati un nome, una struttura di questo genere, cioè non pubblichiamo con questo nome, perché poi ci identificano con questa collaborazione. Da quello sarà la giornale, più so che 6 mesi. Sì, si lascia la cancelleria dopo. Devo fare la pareggia, non La risposta la sanno dopo. Si può adesso la persona. Questo è che non si sono niente di più, niente di meno. E sono rimorta che non vogliamo, se qui arriviamo finalmente in termini collettivo, no? E non le